Giuseppe Ungaretti perse un figlio a 9 anni quando era a San Paolo del Brasile insegnando letteratura italiana e Ingrid Asti Soffoco, come in San Martino del Carso, lancia il suo grido, il suo dolore. 9 anni, chiuso cerchio, 9 anni cui né giorni né minuti mai più s'aggregheranno. Ma a un certo punto, mentre sembra che non ci sia più niente, il per sempre sia chiudere la cassa, esclama: per sempre sei anima della mia anima e la liberi. Non potevi dormire, non dormivi. Gridasti soffoco. Nel viso tuo scomparso già nel teschio, gli occhi che erano ancora luminosi, solo un attimo fa, gli occhi si dilatarono. Si persero. Sempre era stato timido, ribelle, torbido, ma puro, libero. Felice rinascevo nel tuo sguardo. Poi la bocca che una volta pareva lungo i giorni, lampo di grazia e gioia. La bocca si contorse in lotta muta. Un bimbo è morto. 9 anni, chiuso cerchio. 9 anni, cui né giorni né minuti mai più s'aggregheranno. In essi si alimenta l'unico fuoco della mia speranza. Posso cercarti, posso ritrovarti, posso andare. Continuamente vado a rivederti crescere da un punto all'altro dei tuoi 9 anni. Io di continuo posso, distintamente posso sentirti le mani nelle mie mani, le mani tue di parcolo, che afferrano le mie senza conoscerle, le tue mani che si fanno sensibili, sempre più consapevoli, abbandonandosi nelle mie mani, le tue mani che diventano secche e sole, pallidissime. Sole nell'ombra sostano. La settimana scorsa eri fiorente. Ti vado a prendere il vestito a casa. Poi nella cassa ti verranno a chiudere per sempre. No! Per sempre sei animo della mia anima. E la liberi. Ora meglio la liberi. Che non sapesse il tuo sorriso vivo. Provala ancora, accrescile la forza, se vuoi, sino a te, caro, che mi innalzi dove il vivere è calma e senza morte. Sconto, sopravvivendoti, l'orrore degli anni che t'usurpo e che ai tuoi anni aggiungo, demente di rimorso, come se ancora tra di noi mortale tu continuassi a crescere, ma cresce solo vuota la mia vecchiaia odiosa. Come ora... Era di notte e mi davi la mano, fine mano. Spaventato tra me e me m'ascoltavo. È troppo azzurro questo cielo australe. Troppi astri lo gremiscono, troppi. E per noi non uno familiare. Cielo sordo che scende senza un soffio, sordo. Che udrò continuamente opprimere mani tese a scansarlo.